Dosi mai più. Una dozzina di uomini scesero dal cielo, schivando le nuvole sovrappensiero. Mantelli volanti aleggiavano sospesi, tornando da enormi sentieri scoscesi. Indicavano me, impietrito a guardarli, spingendo le mie piccole ossa ad imitarli. Nuvole striate dal colore più puro, guidato attraverso il buio più scuro, solcando distese di acqua impetuose, perdendomi tra steppe e lande piovose, villaggi, paesi e paesaggi incompresi, fievoli effimeri, rimasti indifesi. Un istante. Parlò al mio orecchio la donna dagli occhi blu, e fu allora che chiusi gli occhi e non vidi mai più. Una dozzina di uomini emersero dal suolo, e tutti noi il giudizio aspettavamo al molo. Le fiamme mi bruciarono e mi trasportavano tra laghi ghiacciati che il sorriso rubavano, colline di fuoco e grida disperate nel vento. Mentre vagavo errante, impaurito e spento. Perché fossi lì non lo sapevo. Mi sentivo tradito e offeso da falsi miraggi di terre magnifiche a un pozzo di morte in balia del mio peso. Un istante. La morte giungeva, le menti si accesero poco più su. Guardai impaurito un uomo tra loro e dissi mai più. Una dozzina di uomini si crearono dal sangue. Mi aggrapparono forte, trascinandomi esangue. Tra organi viventi, essi mi presero per mano. Realizzai di essere all'interno di un essere umano. Scesi con loro sino al suo cospetto, un organo avviluppato e sospetto. Respirando affannato, pompando sangue al sistema, sopravviveva a stento un cuore, in una posa estrema. Tristemente afflitto da quel muto e simbolico funerale, sprofondai ancor più giù, per la colonna vertebrale. Succhi gastrici in eccesso mi accolsero frementi, mentre mi crogiolavo inerme tra i miei lamenti. Mi chiesi di nuovo perché, il motivo dov'è? Non c'è. Un istante. L'uomo, accanto a me, dalle gengive disfatte, sorrise dicendo: «Questo sei tu». E perdendo i sensi, una massa informe, nel buio, sussurrò: «Mai più».